Se hai una moto e vuoi renderla più tech, questo dispositivo fa il caso tuo. Apple CarPlay, Android Auto, sensore di pressione dei pneumatici, registrazione di video con doppia dashcam anteriore e posteriore. Tutto questo dopo la sigla. La confezione dello Spedal Navicam CL876 si presenta così: un'illustrazione dello schermo multimediale sulla facciata, i vari accessori che troveremo nella scatola e le principali funzioni. Dalla confezione estraiamo la scatola del prodotto. All'apertura troviamo un comodo manuale di istruzioni con le varie lingue, tra cui anche l'italiano, sempre ben illustrato. Lo schermo multimediale è da 6,86 pollici, su tutti i lati privo di ogni entrata ed uscita, poiché impermeabile IP65. Solo nella parte superiore troviamo il tasto di accendimento e spegnimento. Nella parte posteriore un connettore simil OBD. Oltre al manuale e allo schermo, troviamo altre due scatole di accessori. In questa prima scatola di accessori troviamo le due dashcam, una anteriore e una posteriore, che ci permetteranno di registrare video in loop con una risoluzione di 2K. Installazione facile o tramite biadesivo o tramite queste viti date in dotazione. Una bustina con la staffa di supporto universale per qualsiasi moto, con un kit di chiavi di fissaggio regolabile a 360 gradi. Nell'altra scatola invece troveremo tutti gli altri accessori che ci serviranno per un corretto montaggio. Tra questi i sensori per la funzione di monitoraggio della pressione dei pneumatici, che ci fornirà il monitoraggio in tempo reale della pressione dei pneumatici della moto, garantendo il mantenimento di condizioni di guida sicure e riducendo il rischio di incidenti imprevisti. Il connettore per l'alimentazione con i suoi tre cavi da attaccare alla batteria, positivo e negativo, più un cavo giallo per il sottochiave. Tra le altre cose, un comodo telecomando che ci permetterà di attivare delle funzioni rapide, tipo scattare foto o bloccare le registrazioni, oppure rispondere alle chiamate in arrivo. Il tutto con un kit di staffe per il fissaggio dello stesso. Infine il nostro connettore impermeabile per collegare il monitor a tutti gli altri accessori, quindi batteria, camera anteriore, camera posteriore, eccetera. Tra gli accessori troviamo anche questo cacciavite, che ci fa accedere allo slot micro SD che si trova nella parte inferiore del nostro schermo. Svitiamo il coperchietto, togliamo questa guarnizione in gomma morbida ed ecco un'entrata USB-C e lo slot della memoria, dove è inserita già una micro SD da 64 GB ad alta velocità per il salvataggio dei video registrati dalle due dashcam. Rimettiamo dentro la micro SD e attacchiamo un cavo USB-C per l'alimentazione del nostro display, così vediamo le principali funzioni. Tac! Ed ecco che lo schermo si accende. Il primo messaggio che ci esce è che la camera anteriore è scollegata, ma dato che ce lo dice in inglese, la prima cosa che facciamo è andare in impostazioni, linguaggio, e mettiamo italiano. Dato che ci troviamo già nella pagina delle impostazioni, iniziamo a dare un'occhiata proprio da qui. La prima voce è risoluzione, dove possiamo impostare la risoluzione delle nostre due dashcam, 720p, 1080 oppure 2K più 2K per entrambe le dashcam. Poi c'è la voce registrazione in loop, dove possiamo settare la lunghezza dei video registrati. Potremo specchiare l'immagine delle dashcam, cambiare lo sfondo dello schermo, settare una nuova lingua, impostare l'orario a nostro piacimento. Formato sarebbe la formattazione della micro SD. Ripristinare il tutto allo stato di fabbrica e verificare le informazioni e il firmware del nostro dispositivo. Torniamo alla home e vediamo le altre voci. Avremo Apple CarPlay oppure Android Auto, la pagina per visualizzare le dashcam, attivare la musica oppure settare l'uscita audio, che può essere trasmessa tramite Bluetooth o AUX. Vi ricordo che il dispositivo è dual Bluetooth, il che vuol dire che potremo collegare sia il nostro device e contemporaneamente
potremmo collegare eventuali accessori tipo cuffie nel casco o altro. Ritorniamo alla home, qui sotto invece, tramite i sensori che avremo applicati in precedenza, troveremo i dati relativi alla pressione dei pneumatici, sia anteriore che posteriore. Nella parte laterale sinistra troviamo l'orario, l'icona per ritornare nella home, un'altra icona per settare la luminosità, un'altra ancora per impostare il volume dell'audio e infine questa per entrare nella registrazione delle dashcam. In alto ci viene segnalato che è inserita la micro SD e attivo il wifi e anche il bluetooth. Entrando in registrazione potremo scegliere se scattare una foto, bloccare la registrazione, avviare eventuali filmati registrati che potremo anche condividere tramite wifi o bluetooth, attivare o disattivare il microfono. Per quanto riguarda il CarPlay oppure l'Android Auto, ci basterà attivarlo tramite bluetooth. Qui ci vengono spiegati tutti i passaggi necessari per l'attivazione. Il menu del CarPlay dell'Android Auto sarà uguale per i medesimi dispositivi per auto dello stesso marchio. Avremo a disposizione il navigatore, la musica, WhatsApp, messaggi, potremo fare chiamate e tanto altro. Il tutto switchando tra le varie app che abbiamo nel nostro CarPlay o Android Auto. Se vi interessa questo dispositivo, vi lascio tutti i link qui sotto in descrizione, dove potete trovarlo con un codice coupon speciale. Potrai non solo acquistare questo prodotto, ma tutta la gamma dei Navicam della Spedal, da 5 a 9 pollici. Anche questa volta un prodotto ben fatto, che potrà aiutare tutti i motociclisti a rendere più smart la propria moto, aggiungendo così CarPlay e Android Auto e tutte le altre funzioni derivanti da questo schermo multimediale. Vi lascio a qualche immagine del produttore e noi ci vediamo in un prossimo video. Ciao belli! You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that I've been doing fine. I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I won't give back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.